abbiamo una fortuna. Diciamo che è fra di noi una delle persone più esperte in questa materia, è una collega brasiliana che lavora nell'Università di Pernambuco e che da più di 30 anni insegna nella laurea di servizio sociale. Ho avuto la fortuna di essere stato anche invitato da lei e sono rimasto lì per più di 3 settimane e ho potuto anche vedere come questo argomento dal punto di vista brasiliano prende sicuramente una dimensione ancora maggiore di quanto noi ci possiamo anche immaginare, no? Dentro il nostro contesto di welfare. La professoressa Mustafa è stata invitata e rimane con noi in un visiting fino al 31 luglio e quindi abbiamo avuto anche il piacere e l'onore di chiedergli di fare un approfondimento su questa realtà della povertà educativa anche nel contesto brasiliano. È qui presente insieme al suo marito, che è un artista e che ha fatto alcune delle cose che vedete appese sui muri. Sono ritratti che lui ha fatto da alcune delle persone più importanti della storia del servizio sociale, della sociologia, quindi lo vedete anche appesi noi in questi muri. Quindi ringrazio molto la disponibilità della professoressa Mustafa e le chiedo di prendere la parola. Buon pomeriggio a tutti. Vorrei dire che è un grande piacere stare qui nell'Università Sapienza di Roma e avere l'opportunità di trovare voi, assistenti sociali come io, riflettendo su un tema così importante che è la povertà educativa e il contrasto alla povertà educativa. Noi abbiamo in Brasile delle esperienze molto forti con bambini, con i minori, ma anche con persone adulte, con persone senza fissa dimora. Ma vorrei dire in primo luogo che ho letto questo libro della autoria di Luca Salmieri, Orazio Giancola, La povertà educativa in Italia. E così questo libro ci ha fatto riflettere che esiste proprio una riflessione, una sistematizzazione su cosa significa la povertà educativa. E se andate a leggere questo libro, vedete che l'acquisto insoddisfacente di competenze di base, che sono esattamente l'accesso alle competenze di base del primo grado, del secondo grado, del livello superiore. L'acquisto insufficiente riporta alla povertà educativa e anche la trasmissibilità di una mentalità che le persone, i bambini, i giovani devono subito entrare nel mondo del lavoro, nel mercato di lavoro e così lasciare lo studio indietro. Anche questa trasmissibilità esiste dentro le famiglie, insieme ai genitori. I genitori molte volte esigono che i bambini, i loro figli, devono lavorare subito e lasciare indietro la sua educazione, la sua formazione. O la obsolescenza delle competenze di base. Noi sappiamo che la tecnologia dell'informatica, ad esempio, si sviluppa ogni giorno di più e noi dobbiamo acquisire questa informazione per non restare obsoleti. Noi dobbiamo perfezionare perché le politiche sociali avanzano, le necessità avanzano e noi dobbiamo rispondere a queste necessità.
Così la povertà educativa riguarda non solo le competenze di base, ma riguarda anche noi, assistenti sociali, che dobbiamo perfezionarsi ogni giorno per imparare di più, per rispondere alle nuove necessità che emergono nel mondo del lavoro, nel mondo che oggi si trova ogni volta più globale e le necessità sono tante. Ma riguardo alla competenza di base, noi abbiamo una idea che le persone che non hanno le competenze di base sono principalmente quelle persone che sono analfabete. E questo sta dentro il libro che vi ho presentato. Ho cercato dati sull'analfabetismo in Brasile e una cosa ci stupisce. Ha una differenza molto grande tra quelli che sono più giovani, i bambini, e quelli che sono più vecchi. L'analfabetismo è più grande nelle persone di età avanzata, per gli anziani. Perché questo? Perché prima degli anni 1988 non esistevano politiche sociali che prendessero cura dell'educazione dei bambini e degli adolescenti. E aveva anche il lavoro minorile, perché queste persone che oggi sono anziane, quando erano piccole lavoravano. E così queste persone molte volte non sono andate alla scuola e sono rimaste ancora analfabete. Così noi vediamo, dopo 40 anni, dopo 60 anni, le tasse più alte di analfabetismo. Ma questo non significa che questi bambini, questi giovani che apprendono a leggere e a scrivere, guardino nella sua memoria tutta questa conoscenza. Molte volte, come vedete, la scuola è una scuola povera. E così noi vediamo che anche in Brasile le risorse per l'istruzione è al di sotto del 7%. La legge dice che le risorse devono arrivare fino al 18% del PIL, ma la realtà è un'altra cosa. E dal 2016 noi abbiamo avuto un governo di destra nel paese che ci ha approvato un'emenda costituzionale che ci ha dato una riduzione di 20% nelle politiche sociali, comprendendo le politiche di educazione e di istruzione. E questo rimane tuttora per 20 anni. Così noi possiamo dire che ci sono delle politiche sociali, dei programmi sociali in Brasile per il contrasto alla povertà educativa. E io ho fatto parte di ricerca per valutare questi programmi e questi programmi sono pensati dall'età della fanciullezza fino all'università. Ci sono questi programmi. È il PETI, programma di sradicamento del lavoro minorile. Questo è un programma molto importante perché pensa in sradicare il lavoro minorile e dare l'opportunità ai bambini di studiare. E questo noi possiamo parlare altre volte e approfondire questo argomento. Per i giovani invece noi abbiamo il ProGiovani. ProGiovani è un programma che cerca di riprendere i giovani che sono evasi dalla scuola, che hanno uscito dalla scuola per forza di lavoro o anche
perché hanno avuto la voglia di uscire dalla scuola, non avevano un'opportunità di studiare bene a causa della violenza nella sua comunità, nelle favelas, e questi giovani sono ripresi dal programma Pro Giovani. Noi abbiamo fatto una ricerca insieme al progetto Mi Imprendo qui in Italia e qui abbiamo il professor Roberto Cipriani, che molto ci onora, che ha accompagnato questa ricerca di paragone tra il Pro Giovani e il Mi Imprendo. Noi abbiamo la Borsa Famiglia, che è un reddito per le famiglie perché loro possono studiare e ricevere questo reddito con la condizionalità di mettere i suoi figli dentro la scuola e avere accompagnamento di sanità, di salute. Abbiamo anche un altro programma, ProUni, portale unico per l'accesso all'istruzione universitaria, che finanzia il 50% delle tasse universitarie delle università private. È un prestito ai giovani universitari. E per fine abbiamo il REUNI, che è un programma di sostegno ai piani di ristrutturazione ed espansione delle università federali. Ma questi programmi non sono sufficienti. Perché? Perché da noi esiste, e penso che anche in Italia, una necessità che abbiamo capito nelle persone, la necessità di sviluppare l'intelligenza fino in fondo, perché ognuno di noi ha più di un computer nella testa. La grande ricchezza di ogni essere umano è la sua intelligenza. E ci sono delle persone che sono abbandonate per strada, vivono senza fissa dimora. Queste persone sono, diciamo, il punto più debole della società, che hanno intelligenza ma non hanno opportunità di sviluppare questa intelligenza. Ma se pensiamo, anche noi, assistenti sociali, possiamo dire che abbiamo una parte della nostra intelligenza che non è stata sviluppata. Ad esempio, fare analisi sociale. Noi siamo capaci di fare questa analisi sociale, fare ricerca, non aspettare solo dalla sociologia, ma fare noi stessi le nostre analisi sociali. E questa è una cosa che noi in Brasile e in Italia dobbiamo fare attenzione. E noi abbiamo puntato l'attenzione per questa necessità di sviluppare l'intelligenza senza fissa dimora. Mio marito, Lucio Mustafa, ed io abbiamo un'esperienza con queste persone senza fissa dimora. E voi potete vedere nelle foto che passeremo qui che c'è una concezione fondamentale per accompagnare, per sviluppare l'intelligenza delle persone, che si chiama erudizione popolare. L'erudizione popolare è una cosa che comporta due estremi. L'erudizione nel senso che si comprende che forse sarebbe una cosa riguardante solo l'elite, quelli che arrivano all'università, essere un erudito, ma noi
abbiamo bisogno, abbiamo la necessità di portare l'erudizione alla popolazione, con tutte le competenze di base e anche di più, oltre le conoscenze di matematica, di lingua straniera, le conoscenze di fisica, di filosofia, aiutare queste persone a arrivare a un punto tale che tutta la conoscenza sia capace di essere nelle loro menti e che loro possono avere coscienza critica per valutare il luogo, il posto che occupano dentro la società e fare sì che sentano la necessità di cambiare questa società per una società di uguaglianza sociale che è diversa di questa che noi viviamo. E allora noi diciamo che l'educazione popolare ci porta al progetto del contrasto allo spreco dell'intelligenza, perché questa intelligenza che abbiamo noi, che hanno senza fissa dimora, è considerata un pericolo per il capitalismo, per quelli che hanno il potere, perché se noi sviluppassimo tutta la nostra intelligenza, se loro senza fissa dimora sviluppassero tutta la loro intelligenza, sarebbe un pericolo, una minaccia per il sistema, per lo status quo, perché di sicuro loro vorrebbero cambiare la società, fare una società uguale, una società diversa. E è questo che noi facciamo, portando a loro, vedete qui sta Lucio, portando un libro di geometria, un libro con disegno, con informazioni su disegno, e loro imparano rapidamente perché sono veramente intelligenti. Lui porta, e noi portiamo, vedete che sono io qui, libri di storia del Brasile. E ci sono delle persone che sanno leggere benissimo, sono quelle che hanno studiato fino all'ultima classe del primo grado e hanno dimenticato la conta di massa, la tavola dei numeri, hanno dimenticato. Ma queste persone sanno leggere la storia del Brasile. E qui noi portiamo in questa esperienza la necessità e il materiale basico, la fonte principale di queste competenze di base e oltre di questo la conoscenza e la coscienza critica per valutare, analizzare la società da un punto di vista etico, da un punto di vista della giustizia sociale. Così noi intendiamo che la divisione sociale dei lavori non in società esistenti impone la limitazione dell'uso delle competenze, così come dell'intelligenza. Una persona che lavora come dell'IFER, questa persona passa tutto il giorno come dell'IFER nella divisione sociale del lavoro, facendo soltanto quello, consegnare cose alle altre persone. E come puoi sviluppare la sua intelligenza? Bisogna avere l'opportunità perché lei possa sviluppare la sua intelligenza. E questo lavoro si fa anche con questi che lasciano macchine nel parcheggio dell'Università Federale di Pernambuco. Qui vedete che lui sta con un foglio che dice: nessuno sarà sottomesso a tortura né a trattamento disumano o degradante. Lui studia insieme a noi la Costituzione della Repubblica Federativa del Brasile
e loro non hanno conoscenza di cosa dice la Costituzione. Ma con questo lavoro, che non è ancora finanziato, non abbiamo sponsorizzazione di nessuna parte, ma sarebbe importante che questo lavoro avesse la possibilità di che le persone che partecipano avessero una borsa di studio per poter lavorare, perché il tempo che loro gastano chiedendo elemosina o pulendo le macchine delle altre persone è tempo per la sua sopravvivenza e quasi non hanno tempo per studiare. Così con una borsa di studio sarebbe il caso di avere la possibilità di studiare veramente propriamente. Così in questo lavoro noi abbiamo anche lezioni di matematica in inglese. Studiano inglese studiando matematica. In altre parole, possiamo dire che è un'obiezione di coloro che in un modo o nell'altro approfittano di questa situazione ingiusta e sono d'accordo con il suo perpetuare. Ossia, questo vuol dire che le persone che hanno il potere in mano non hanno voglia nessuna di appoggiare un progetto come questo che sfida la loro condizione, la loro situazione di potere e di ricchezza dentro un paese come il Brasile, ossia anche dentro un paese come l'Italia, perché da poi sicuramente ha delle persone, come ho detto, noi stessi, che hanno l'intelligenza sprecata, allo spreco dell'intelligenza. E così nell'altra foto, nell'altro slide, possiamo vedere in secondo luogo, una volta dimostrata la possibilità di utilizzare appieno le intelligenze umane, l'innesco del progetto volto a modificare il fare, pensare sociale, la modificazione sociale individuale derivante di tale evidenza avrebbe già in una situazione in cui nuovi intellettualmente liberati in possesso delle redini di nuovo agire sociale, ossia le erudizioni popolari, sarebbero in grado di applicare la loro intelligenza ora non più depotenzializzata nella ristrutturazione del modo di produzione e sarebbero in grado di trasformare la società. E così, per finire, noi possiamo dire che qui vedete persone che stanno con gli strumenti di disegno, sono persone senza fissa dimora che hanno avuto soltanto i primi anni di scuola molte volte e che arrivano a disegnare, a capire cosa significa un quadro, cosa significa l'ipotenusa, come si calcola, per sviluppare, per fare muscoli mentali e sviluppare l'intelligenza. E qui si vuole rivelare sia la possibilità reale e pratica di sfruttare il 100% dell'intelligenza, sia la possibilità di farlo in modo benefico, non traumatico, organico e di successo. E per ultimo noi vediamo chi ritiene che i più deboli e incapaci devono essere eliminati in larga misura si basano sulla naturalizzazione delle disuguaglianze sociali, perché c'è anche questo, la naturalizzazione, la comprensione di che la disuguaglianza sociale è una cosa naturale, è una cosa già data, è un fatto dato che deve essere rispettato e che la disuguaglianza non deve mai lasciare di esistere. E noi diciamo di no, noi diciamo
sono le intelligenze che vengono sprecate in modo non intelligente dagli gerenti del sistema. Se noi riusciamo a sviluppare questa intelligenza, la nostra intelligenza, noi avremo scoperto la strada per superare la povertà educativa. Per questo noi abbiamo fiducia di che questo progetto, come esperimento sociale, ci aiuterà a contribuire a superare la povertà educativa dentro la società, ogni società, perché l'intelligenza di ogni essere umano e la possibilità di non sprecarla, di svilupparla, di aiutarla a crescere ogni volta in più è una responsabilità di ognuno di noi, specialmente degli assistenti sociali, perché noi non siamo appena una professione che fa erogazione di politiche pubbliche, di servizi dotati dallo Stato, ma noi siamo protagonisti, noi siamo una professione che va dove esiste necessità sociale e questa è una proposta per noi, assistenti sociali, maestre del servizio sociale, maestre delle risposte alle domande sociali. Grazie.